1, vai, 100 destra 4 30 destra 3 lunga destra 3 lunga sinistra 3 attenzione compressione per destra 3 meno destra 3 meno piega sinistra 20, sinistra 4 60 destra 3 meno, 30 piega destra, subito destra 1 gira destra 3 meno, 30 piega destra, subito destra 1 gira sinistra 3, occhio eh a bandiera a rosso sinistra 3, tieniti a destra tieniti a destra 30 sinistra 4 per destra 3 più 40, sinistra 3 lunga 30 sinistra 3 lunga, rosso chiude poco 3 lunga, rosso chiude poco chiude poco 20, destra 3 per sinistra 1 gira sinistra 1 gira eh destra 3 per sinistra 3 20 destra 3 più 30 destra 4 destra 4 sinistra 3 in destra 3 per sinistra 3 per destra 3 al rosso chiude poco destra 3 al rosso chiude poco 20 destra 3 sinistra 3 meno per destra 3 meno meno, sinistra 3 meno, per destra 2, sinistra 3 apre, 20, sinistra 3 meno, 30, 30, destra 3 lunga, sinistra 4 più, destra 3, subito sinistra 3 salta, destra 3 subito sinistra 3 salta, piega sinistra, subito compressione, sinistra 3, 20, destra 3, 30, sinistra 4 lunga, addosso tieni centro, addosso tieni centro, al cancello sinistra 4 lunga, al cancello sinistra 4 lunga, piega destra, piega destra 10, piega destra, piega sinistra 10, destra 3 meno, in sinistra 3, al palo sinistra 3 lunga, sinistra 3 al palo sinistra 3 lunga, 70, sinistra 3 per destra 4, sinistra 3 per destra 4, 80, 80, compressione, destra 4 lunga, 80, compressione destra 4 lunga, 30, sinistra 5 20, sinistra 4 50, sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga destra 5, 70 scende B di destra 3 destra 5, 70, scende B di destra 3 occhio qua che umido per sinistra 3 meno o meno lunga piega destra sinistra meno o meno lunga piega destra per sinistra 4 20, piega destra 10 arrosso destra 2 arrosso destra 2 40, sinistra 2 gira 50 destra 4 10, in destra 3 lunga destra 4, 10, in destra 3 lunga piega destra 60, piega destra attenzione sinistra 2 gira piega destra attenzione si scivola sinistra 2 gira 60 destra 3 per sinistra 3 meno destra 3 per sinistra 3 meno piega destra lunga subito destra 3 e i birri subito destra 3 ai birri destra 3 più 20 destra 3 più 20 destra 3 lunga 100 100 alla casa destra 2 per subito sinistra 2 non tagliare destra 2 per subito sinistra 2 non tagliare 40 piega sinistra piega sinistra per piega destra sinistra 3 non tagliare 20 piega sinistra 30 sinistra 4 per destra 4 al dosso destra 3 chiude destra 3 chiude 20 sinistra 4 per destra 4 sinistra 4 per destra 4 70 sinistra 4 20 destra 4 per sinistra 4 40 sinistra 3 destra 3 per sinistra 4 50 destra 4 lunga per sinistra 4 lunga destra 4 lunga per sinistra 4 lunga Attenzione, cambio strada, destra 2, cambio strada, destra 2, 200 dritti, tieni giù qua, per sinistra 6, 60, sinistra 5, 30, destra 4 meno, occhio qua quando scollini eh, destra 4 meno, 150 destra 4, lunga, destra 4 lunga, 80, sinistra 4, rosso chiude, sinistra 4, rosso chiude, rosso chiude, piega destra, 30, destra 5, 20, destra 6, piega sinistra, destra 4 meno meno, destra 4 meno meno, 20, destra 3 meno meno, destra 3 meno meno, occhio eh, sinistra 3 lunga, ai piri, sinistra 3 più, sinistra 3 più, destra 4, subito sinistra 3, subito sinistra 3, per destra 4, 80, sinistra 3, 70, destra 4 per sinistra 5, destra 4 per sinistra 5, in destra 4 meno, sinistra 3, 50, destra 3 più, per sinistra 3, per sinistra 3, 20, destra 3 lunga, 30, destra 3 lunga, 30, destra 3 lunga, 30, destra 3 lunga, in piega destra, per sinistra 3, chiude, sinistra 3, chiude, destra 3 lunga, 30, destra 3 lunga, insistra 3, per destra 3, chiude, sinistra 3, per destra 3, chiude, 10, sinistra 3, chiude, sinistra 3, chiude, piega destra, in sinistra 3, chiude, 30, destra 3 meno, meno, gira, meno, meno, gira, in sinistra 4, sinistra 4, 60, ai piri, destra 3 più, in sinistra 3 meno, chiude, sinistra 3 meno, chiude, 10, sinistra 3, per destra 3, sinistra 3, per destra 3, ai piri, destra 3 meno, meno, ai piri, destra 3 meno, meno, sinistra 3 più, 60, sinistra 3 più, 60, destra 4 lunga, destra 4 lunga, 30, sinistra 3 apre, per ai piri, destra 3, ai piri, destra 3, piega sinistra, in destra 3, a rosso, sinistra 3 lunga, piega sinistra, in destra 3, a rosso, sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, destra 3, in sinistra 3, per destra 3, in sinistra 4, per destra 4, destra 4, sinistra 3 meno, per destra 3 lunga, destra 3 lunga, sinistra 3 due tempi, sinistra 3 due tempi, 1, 2, 40, destra 4, al cartello sinistra 3 meno meno, sinistra 3 meno meno, subito destra 3 più, scende, subito destra 3 più, scende, destra 3, in sinistra 3 chiude, per destra destra 3 lunga, a rosso, sinistra 4 meno, destra 3 lunga, a rosso, sinistra 4 meno, piega sinistra, a cartello sinistra 3 meno meno, 200 dritti, 200 dritti, attenzione, a cartello stacca, per destra 2 diventa 1, destra 2 diventa 1, a cartello stacca, per destra 2 diventa 1, sinistra 3, in destra 3, sinistra 4 più, 100, piega sinistra, 50, alla casa destra 3 meno, alla casa destra 3 meno, 30, sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, 10, destra 3, in piega sinistra, destra 3 in piega sinistra, per destra 3 meno, sinistra 3 più, 40, destra 4, per sinistra 4 più, sinistra 4 più, destra 4 meno, destra 4 meno, per sinistra 4 meno, destra 4 diventa 3, destra 4 diventa 3 meno, in sinistra 3 meno, in sinistra 3, sinistra 4, sinistra 4, al cartello sinistra 4 apre, 40, destra 4 meno, per sinistra 2, a cartello giallo chiude, sinistra 2, a cartello giallo chiude, destra 3 lunga, per sinistra 3, alla strettoia sinistra 3 lunga, sinistra 3, alla strettoia sinistra 3 lunga, per sinistra 3, alla strettoia sinistra 3 lunga, per destra 3, sinistra 4 apre, 40, subito destra 3, per sinistra 3 meno meno destra 3 per sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno destra 4 per sinistra 4 più sinistra 4 più 20 destra 5 per destra 4 per sinistra 4 sinistra 4 destra 4 meno 30 Destra 4 meno 10 Destra 3 Ai birri sinistra 2 gira Occhio qua ai birri sinistra 2 gira Sinistra 4 lunga Ai cartelli sinistra 3 Ai cartelli sinistra 3 Per destra 2 gira Destra 2 gira Piega sinistra Destra 4 30 Piega destra 40 Piega destra Alla strettoia sinistra 4 Piega destra Alla strettoia sinistra 4 Per piega destra Piega sinistra 10 Destra 4 meno Per sinistra 4 Destra 4 meno 10 destra 3, al cartello destra 2, gira destra 3, al cartello destra 2, gira piega a sinistra 20, piega a sinistra